Ciao a tutti, io sono Andrea Maddalone e questa è la bellissima Ibanez AZ2204 che ho utilizzato nell'ultimo tour di Renato Zero. Si tratta di una chitarra rigorosamente made in Japan con manico e tastiera in acero roasted, meccaniche autobloccanti e ponte del tremolo su due fulcri. La cosa più interessante di questo strumento, a mio avviso, è questo switch che si chiama Alter Switch, che permette una serie di combinazioni veramente molto versatili, non soltanto lo split di questo pickup, ma molte altre possibilità sonore davvero interessanti e sicuramente non semplici da trovare in altri strumenti. Ve la faccio sentire in tutto il suo splendore.